Mettere insieme Friuli Venezia Giulia con il Veneto significa per noi dar risposta a una grande mole di imprese del Veneto. Noi abbiamo 600.000 partite IVA, molte delle quali hanno bisogno di aiuto in questo momento. In che cosa si concretizza questo accordo? Spiegamolo ai piccoli e medi imprenditori. Ma ci rivolgiamo sostanzialmente alle aziende che hanno un fatturato che va dai 10 ai 100 milioni di euro. Sono aziende che hanno necessità di avere capitali freschi, che entrino nella loro compagine sociale molto spesso in progetti di accompagnamento per finanziare progetti di sviluppo, di ricerca e nuovi business aziendali, il che lo facciamo tramite questa operazione in maniera molto celere ed efficace. Ci viene chiesto dall'Europa? Ma ci viene chiesto dai nostri cittadini che vogliono operatività e spesso ci chiedono di poter sostituire quel socio occulto che hanno sempre avuto, che si chiama istituto di credito, che oggi spesso non è presente quando magari l'impresa chiama, perché magari l'impresa è sottocapitalizzata, perché le garanzie non sono tali per cui ti spalancano le porte in banca, per cui ci siamo noi a salvare queste imprese. Noi abbiamo avuto 500 imprese che se ne sono andate quest'anno perdendo 13.000 posti di lavoro. Diciamo che per frenare la fuga di queste imprese ci vorrebbe una revisione anche della tassazione, parlare di cuneo fiscale, di tutte quelle partite che oggi non sono reali. Basti pensare che la tassazione media da noi è del 68,6 e la tassazione europea del 46%.